Hello ladies and gentlemen, welcome back to another video of the latest video Today guys, cosa faremo in questa bellissima giornata? Tanto atteso e tanto desiderato ragazzi Nello shop, il fottutissimo baule leggendario ragazzi E' la terza volta che mi capita da quando ho riaperto questo fottutissimo diciamo account E ora con 678 gemme, quindi 678 sarà il caso Io non credo Cosa faremo ragazzi se andremo a shoppare questo baule leggendario Ma prima andremo ad aprirci il baule del clan ragazzi Che tra l'altro ho dovuto snerdare come un cane proprio ieri sera mi sembra esattamente Per finirlo con un paio di colleghi del clan Perciò ragazzi apriamo questo fottutissimo baule 1620 porzioni d'oro Un gigante che non va mai male 13 giganti royal 4 automatori che mi servono Poi 79 mortali ragazzi va male 148 barbari scelti Se ci capita due epiche Niente ragazzi Ragazzi niente di niente Non demordiamo Andremo a shopparci questa fottutissima leggendaria ragazzi Vediamo direttamente Cosa fottutamente troviamo Stregone elettrico Stregone elettrico E via Ragazzi Io speravo nel mastino ladico O nello stregone elettrico E troviamo lo stregone elettrico Che portiamo al 2 ragazzi Portiamo sto cazzo di stregone elettrico al 2 E via Andiamo ragazzi Andiamo Perfetto ragazzi Proviamo questo fottutissimo stregone elettrico al 2 E via Ok guys Vediamo un po' il da farsi Ok guys Stessa tecnica di sempre Contro il livello 10 è tostarella È tostaricchia E via Ok Perfetto Guarda lì che roba Guarda lì che roba Oh mare Allora lui c'è scheletrini Rishottiamo subito Perfetto guys Cos'è Che roba è Al 7 La valchiria Che roba è E indio Guarda come va giù Guarda come va giù Stregone elettrico Manco sfiorato Ragazzi 3 corone Easy peasy Lemo squeezy guys Perfetto ragazzi Non volevo altro Dalla vita Dopo il stregone elettrico E ciaone proprio E via Ok guys Paolo d'oro Ci sta un voto Un altro livello 10 Another one Ok guys Stessa tecnica Carte di livello più basso Di costo più basso Inferiore Mettiamo prima Così abbiamo più tempo Di mettere altre carte Se lui mette i barbari scelti Sto bastardo infame Ok Quella torretta non mi dispiace Perfetto Gliela fottiamo subito Ragazzi Aiaiai Questo è tosto Perfetto Oddio Bella giocata Ok Forse Piera Meglio la zap Ma Non Non ne mordiamo ragazzi Può andare bene Perfetto Perfetto Solamente un piccolo danno Mi ha fatto Stiamo tranquilli Ragazzi Stiamo tranquilli Alerca Alerca Allerca Allerca al quadrato Ok A parte che era Allerca al cubo Ma Non ce ne freghiamo Ce ne Sbattiamo la minchia Come al solito Ok Guys You are trans Perfetto Eh Questo verrà Un bastardo Proprio Ok Allora Questo non ci fa niente Lo stregone al set È il tattico proprio E Via Allora Lui ha Il doma Micchia Perciò ragazzi Stiamo attenti Puntiamo tutto Sulla sinistra Perché lui Punterà a buttarmi giù Quella sinistra Dato che ha Cento in meno di vita E Dio Ok Perfetto ragazzi Perfetto Tostaricchia Ok Perfetto Sì Che gli risciotto Tutti All'istante Esatto Ops Perfetto Dai ragazzi Che siamo in vantaggio Siamo in vantaggio Siamo in vantaggio Sì Sì Di pochissimo Di pochissimo Ragazzi Di pochissimo Ok ragazzi Allora lui Ha Ricordiamoci I scheletrini Eccoli Guarda Eccoli Perfetto Aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiai La vedo male Allora aspetta un attimo Aspetta un attimo Trenchi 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 Prendilo Sì Tecnica base Ragazzi Guardatela Perfetto Dai ragazzi Che facciamo i porcidani Dai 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 Eh no, eh no, porca troia Ok, allora ragazzi, solo truppere, solo truppere, anzi no Vai, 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 vai Sì, sì Perfetto ragazzi, perfetto, perfetto Questa ragazzi è un pareggio, un pareggio divino Ok, perfetto ragazzi, dai, possiamo vincere in 20 secondi, penso proprio di no Eh esatto, lui tutta difesa, solo unicamente difesa Ve l'ho detto ragazzi, ve l'ho detto Daglie, daglie, daglie Bella giochiata e bella partita Cioè il mastino ci stava però, il mastino ci stava Ok, buona fortuna, tutti i livelli 10 ci capitano ragazzi Proprio per dire, tu non sali, merda Tra l'altro ragazzi, trofei massimali a 2800 E che dire, possiamo dire che l'arena leggendaria ci aspetta ragazzi Anche se è presto da dirlo, è molto presto da dirlo Ma noi, tranquilli, calmi, pega Weh, pega Allora lui avrà i scheletrini per forza Quindi 3 più 4 c... Eh, tu madre, no, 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 no Dai che possiamo batterlo, dai che possiamo batterlo Sì! Ragazzi, nuova tecnica No, no, sì, no Sto andando in confusione, taglie No, porco zio Dai che levo 100, dai 200 No, Cristo santo 220 a botta ragazzi, non è male, non è male Not bad, bro Leva teoricamente quanto una Firebolt, più o meno Allora, che gans Uh, interessante Mi piace, mi piace Ragazzi, l'onchiappetto a bestia Dai, dai Sì Non mi ha sfiorato per niente Ok Quello va da solo a suicidarsi ormai Tanto lui mi dà la zap o il ghiaccio Eh, vabbè Allora, puntiamo tutto a sinistra ragazzi Perché c'è una piccola differenza di 200 life points Tu madre per la puntana Guardate, guardate che roba Ciao Sparky Perfetto, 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 perfetto ragazzi Torretta sciottata, torretta sciottata Dagli, dagli, dagli Dagli, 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 dagli Ok, ok, è vinta, è vinta ragazzi, è vinta 14 secondi, dagli Yes, sir Perfetto ragazzi, seconda vittoria E andiamo per la presa delle fottutissime Crown chest, motherfucker Crown chest Oh yeah, bitch Oh Cut e prende in bari Non caricava, perciò ha ricaricato Allora, guardate innanzitutto Gli arcieri al 9 e quasi al 10 Vediamo, dai, speriamo nella fortuna Tutti i livelli 10 Cristo santo Cristo santo Cristo, Cristo, sei passato, non mi hai visto Power, ok guys Perfetto Oh, questa è me casa, me casa Ok, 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 ok Perfetto, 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 perfetto Siamo in vantaggio, siamo in vantaggio Eh, che palle Perfetto, perfetto, perfetto ragazzi Fireball Fireball a manetta E via Anzi, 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 sì, sì Dagli, dagli che ha il 10 Eh, sì, ma tu male Perfetto, perfetto No, no, no Stiamo quieti ragazzi Che la vittoria ce la portiamo a casa Come minchia parlo, pur io Allora, aspetta Non buttiamo niente Perché lui Eccoli da Spare Goblin, bitch All'otto, tra l'altro Non vedevo una cappannina goblin Da una vita, ragazzi All'orca Possiamo fare una tecnica Vediamo Esci, vabbè All'orca Tanto tutti questi C'hanno tutti sti stregoni di merda Perfetto, dai che la bomba Oh, anzi, anzi Si è protetto bene questo Basta No, ma dai, ma dai Non ci credo, non ci credo Non ci credo, dai Sveglio il tipo, eh Esci, vabbè Mi zica È fortino, eh Fortino sto bastardozzo Non ne mordiamo, ragazzi Ok, ok, ok Calmi, calmi Sono afraid of Sono afraid of Don't worry Be a subscriber Sì, non mi ha toccato lo stregone elettrico Sì, che non mi ha toccato lo stregone elettrico Dai, sta zitto Sta zitto Persa, ragazzi Strapersa Dai, che mi serve le colore Dai Un livello 9 Alleluia Allora, iniziamo con il gigantosso, ragazzi Vediamo un po', perché la tecnica la so E' un dio Al 6 ce l'ha all'8 Perfetto, ragazzi Non è un problema Non è un problema Non vedete, nemmeno mi sfiora E' un dio Ok Tranquilli, ragazzi Ci siamo Ci siamo Ah, porca troia Dai, dai Che poi vince là Ok, perfetto Lo stregone non mi ha fatto Niente proprio Perfetto Perfetto, ragazzi Dove puoi andare Che ce l'ho due Mi pare Guarda lì Sì, che non mi ha toccato Non mi ha spiorato lo stregone elettrico Dai che è una torretta presa Dai, dai Ragazzi Lo stregone elettrico E' una bomba E' una bomba assurda Guarda che roba Ok Questa, ragazzi E' un tristellamento Della madonna Ok Non ti preoccupare Butta giù anche Gesù Cristo Già che ci sei Che tanto è passato Non mi ha visto Gigante e cimitero, ragazzi E' scontato come la fame Uh, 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 uh Dagli, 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 dagli Stregone elettrico Dagli Prima che fa qualcosa Ah, sì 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 Ragazzi E' vinta E' vinta Dagli, dagli, dagli Capodietto Tristellamento, ragazzi E niente Allora Cos'è quello Perfetto Mi piace Mi piace Ci piace Tra l'altro Noi carichiamo Andiamo alla carica Ragazzi Perfetto Perfetto Se hai scheletrini Noi ce ne freghiamo Grazie No, che ha fatto Come l'ho sciottato Oh Minchia Vabbè Comunque ragazzi Tranquilli Che ce la prendiamo E' nostra Ragazzi E' nostra Perfetto Allora Lui scheletrini Già l'ha giocato Io non lo so Sinceramente Non sai come si fa confondere Con l'altra partita Guardate ragazzi Guardate che roba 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 Guarda come io lo sciolto Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ragazzi Guardate che pelino Di vita Mannaggia La miseria Allora Ricordiamoci se ha Scheletrini Per sicurezza Ragazzi Facciamo così Ragazzi Incredibile Ma vero Vai sti con elettrico Dai che voglio dire Doppio gigante Doppio gigante Dai Dai Ma vaffa il culo Doppio gigante Che l'avevo presa L'avevo presa Dai E via Perfetto ragazzi 2699 Incredibile Barilla Gobil Molto utile guys Andata guys E per il video di questo video Se il video vi è piaciuto Iscrivetevi Commentate Condividete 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 ragazzi And don't forget Don't worry Be a subscriber Diventami iscritto Come sempre Andate all over in the description Ovvero sotto in descrizione Trovate tutti i vittime E voti di subisodio Fra cui Facebook Instagram e Twitter Non dimenticatevi Di lasciare anche like Alla pagina Facebook E anche Di subirmi su Instagram Se volete Per aggiornamenti costanti Quindi guys Noi ci vediamo Con un altro video A breve Laser Io concludo il video Goodbye Bitches Via I'm living in Paris N'ntil I'm living in Paris N'ntil Pum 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 Pum